visto che abbiamo aggiornato, ho preso due testi, uno mio e uno che sto tentando di tradurre, dove c'è qualche ecco di jazz, che è una delle passioni di alcuni autori, Bint e Trascio tutto in corso. Ho pensato di leggere direttamente. Il primo testo è tratto da un ritornello in 5 passi ed è questo. Per quanto l'esoftalmo spinga la retina, questa non si capacita. Troppo è stata spinta, respinta, vagata, anche la ferma o l'inserrata, non risponde. Tutto ciò che è illecito, anche un'ipocondria scambiata per ipertensione, conserva un discreto fascino. Passate in rassegna le schede dei morti, parlate con loro ancora una volta, imparate dai tassidermisti, ricomponete tutti i disastri, parlate dicendo eccetera, eccetera, eccetera. Provate in un solo corpo a sanare tutti i debiti. Adesso medica, o almeno questo è quel che dicono, questo si va dicendo. La ressa si prepara il compenso, mentre forse, in qualche luogo, risuona l'allarme giusto. Gocce di mirtillo allora, e senza dubbio ripetere molte volte al giorno, finché non disgusta l'alito, pure e semplici, contare le mie desozie. Segue poi una lingua che lascia, adagiata sul ghiaccio, ultima risposta pensata, ma non è che poi questa riesca a spaccare del tutto la superficie. Evitare esami scopici, evitarli come la peste, e ripetere molte volte al giorno più luce, più luce. Io proverei a leggere direttamente, senza leggere la traduzione, dall'inglese. Il testo è di Billy Ramsell, un poeta irlandese che dedica questo lemme for Esmer Svensson. Play me something, for you're not really here, with the rain tattooing the kitchen window like a snare, and the wind, droning like the bus on Tuesday Wonderland, the eating creaking the key of A, the fridge voicing the same two notes in perpetuity. I'm improvising here for accompaniment, give me a break. I'll pour us both, a finger of no creak. Yeah. And so you're not really here, play me something, a slow progression of my flatmates beat up casual, then your hands jerking like many crabs across the key, bird. Or don't play, it's up to you, but play. For there's no one but me here in the lamplight. Or at least tell me what eternity is like. If it's a never closing club called the year after, dead grades in the rhythm section, you tingling like the laughter of 16-year-olds on beach in late July, table service bruising. Or if dying translates us into the condition of music, leaves us weightless, melodious, floating bars of thought, uploaded like data into the mind of God. Okay, fine. Let's not talk of prematurity and jazz, but just listen to the sea rain feels upon the rain that waterfalls the steps, tests, drains, and strokes the rebellious slope of River Lane, as we name the two late and made albums. Shackle Birds, Jessica's Premises, E.S. Your fan club now will only hear in all the buildings or in dreams. And they won't bullshit you. In the sweep of things, your cheering intricacies, your carefully sequenced records will endure. No longer has the muttering gap between main set and encore. No longer that you took the final chords to flow like a receding wave back into the piano when you play late and cranky in the opera house. Unchecked, your center or whatever on the fritz. This stubby bottle is empty as your glass. I wouldn't bring this matter up unless. So you're not really here, it's time to go. It's easy enough, I think. I'm sorry, but it's time. That's traffic and rural light, space for the curtain gaps. It's easy. Thank you and good night. Regia per essere un silenzio. Suona qualcosa per me, anche se non sei qui per davvero, con la pioggia che tamboreggia sulla finestra della cucina come un brullante e con il vento, il fiato vento che ronza come il contrabbasso in Tuesday Wonderland, il riscaldamento a stridere in la maggiore, il frigo a dar voce in perpetuo alle stesse due note.
ora sono dentro a un'improvvisazione in accompagnamento, ma concedimi un break. Questa roba per entrambi è un dito di no qui. E anche se non sei qui per davvero, suona qualcosa per me, un lento, crescendo sulla casa malandata del mio contadino. Poi le tue mani che scattano come grandi frenetici sui tasti a schiera. Oppure non suonare, decidi tu, suona però, perché qui alla luce della lampada non c'è nessuno a parte me. Oppure almeno dimmi com'è l'eternità, se è come un club che non chiude mai, chiamato The Hereafter, i grandi che furono alla sezione ritmica, tu mi dimmi come risate i sedicenni su una spiaggia a fine luglio, mentre subriacano un tavolo. Oppure, se morire ci traduce nella condizione della musica, se ci lascia senza peso, melodiosi, fluttuanti, banchi di pensiero, come dati caricati nella mente di Dio. Ok, giusto. Non parliamo di jazz per precipitare, limitiamoci ad ascoltare la schiuma di seta della pioggia, sopra la pioggia che ruscella sui gradini, mette alla prova gli scoli e colpisce l'equilibrio smussato di River Lane, mentre citiamo gli album tardivi, infatti, Fartalvere, Jessica Splendis, ESA1, che il tuo fan club ora potrà ascoltare soltanto in sogno e di contrabbando. E io non ti dirò cazzate, il tuo opinione delle cose, le tue virtuosità da trio, i tuoi dischi lentamente arrangiati non dureranno più a lungo dello spazio che borbotta tra la scaletta principale del disc. Più a lungo dello scorrere degli ultimi accordi, una onda che si ritrae, indietro fino al piano che suonasti, attardato e obliquo all'opera house, senza soundcheck, col tuo sample o quel che era a cuore uso. Questa bottiglia è vuota tanto quanto il tuo bicchiere, altrimenti non sarei tornato su questo punto. Anche se non sei qui per davvero, è giunta l'ora di andare. Va a finire, credo. Mi dispiace, sai che mi dispiace, ma è giunta l'ora. Questo è il traffico, è la prima luce, filtra in mezzo alle tende. Va a finire. Grazie, buonanotte.